Musica Credevate che... 100 metri però tu devi entrare questa è la partecipazione ma l'invito è ancora meglio adesso lo sostituisco stiamo andando a Castello di Pomerio via Como 5 barra erba provincia di Como dopo la cerimonia perché la cerimonia immaginiamo di averla già bella che finita saremo lieti di festeggiare con voi lieti adesso è una parola ora saremo stanchi morti ma saremo anche lieti via al Castello di Pomerio canto a tutta voce una canzone che non so l'idea che riguarda perché Paolo voleva scrivere le indicazioni no dobbiamo dire per chi non conosce la strada la rotonda della Lazzaroni ho detto ma non si chiama più Lazzaroni se scrivi così uno arriva continua ad andare avanti perché non trova la Lazzaroni che non c'è veramente io sostenevo questa tesi no si no quello che ha detto lo schiene è Lazzaroni vabbè io e Enzo abbiamo molti diverbi in questo periodo tanto che non ci ricordiamo neanche cosa sostenevamo nel diverbio no ci tieni ho capito che tu vuoi guidare ma non ti farò guidare io speravo di poterlo fare non esiste la macchina è mia abbiamo fatto la separazione dei beni rimane mia sai quante cose con questa tua affermazione rimangono mie è più importante l'automobile di tutto il resto per questo sono qui per cercare amore presto tardi troverò un rifugio un angolo fatto apposta per tu siamo fortemente convinti che la sessione milanese delle famiglie sarà presente in toto e la sessione barese delle famiglie sarà scarsamente presente perché ci sono problemi di logistica e problemi vari di trasporto per cui probabilmente non è una spiegazione di amici garbagnatesi che è un'altra spiegazione di amici garbagnatesi e il suo amico cercherò tra i fogli e saprò troppani le parole è scenderò per strada i miei parenti permetto che sono un po' pochi ma tra i pochi figureranno assenti innanzitutto mio papà e lui vabbè sarà assente necessariamente ma so che sarà presente col cuore se posso dare un consiglio a tutti Io a delle donne non compratevi delle scarpe ma fatele tingere di bianco. Bostano troppo. E posso dare un consiglio agli uomini? Non comprate il vestito. Mandate in mutare. Andate in mutare. Fate qualcosa di diverso da quello che ho fatto io. Non mi fate fregare come ho fatto io. Ma no, me l'ho rifilato un vestito orrendo ma lo pago un sacco di soldi. Una roba, mentre come l'ultimo dei deficienti. No, perché è orrendo. Se dici così guarda che ben cavolo. È orrendo, è orrendo. Tanto guarderanno te. Ma no, guarda che la via card aperte sono di qua. Tanto guarderanno me. Non guarderanno me. Mi sento abbastanza incapace di dare una forma ai pensieri. Mi illudo di essere diverso e le cose mi stancano presto. Spesso trattengo il mio fiato per paura che vada sprecato. E il cuore diventa di pietra mentre cerco con ansia una meta. A volte mi manca la forza di sostenere una conversazione. Molto più semplice fingere e lasciare il mondo fuori. Cosa spero? La stessa band, anche se in realtà qui con il gruppo Nebeln, che è il gruppo che fa musica propria. Noi ce l'avremo come gruppo cover, ma magari qualche canzone di questa ce la faranno. Sono dei miei amici, uno lo conosco bene, è un mio amico, ci suonavo anch'io. Gli altri li ho conosciuti tramite lui, nel senso andandoli a seguire. Perché già come con Trada Beat, loro facevano cover di vario tipo. Sono molto bravi. La noia incatena le ore, nell'oro di questa prigione. Mi sembra di non avere, poi così tanto da dire. A volte mi manca la voglia di iniziare una rivoluzione, ma son certo che fuori di qui. E niente, adesso l'ho inciso un disco, anche se il disco non è ancora uscito. Io quello che stiamo ascoltando è il master, per cui se un giorno faranno successo lo venderò su ebay. Nébel, li trovate su MySpace, aggiungendo a MySpace, Nébel, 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 tre volte. Io brillerò Io brillerò Io brillerò Io brillerò Io brillerò Prenderò il coraggio e farò dei passi verso il sole Cercherò tra i fogli e saprò trovare parole Scenderò per strada e canterò forte e limpido E brillerò, io brillerò, io brillerò Scenderò per strada e canterò forte e limpido Scenderò per strada e canterò Scenderò per strada e canterò forte e che gli ho sfru석dò Grazie.